Io lo chiamo il mare rosso, io invece un palloncino tutto rosso. Quando giocavo a palla a volo prima? Limitata. Limitata, molto. Si sposta l'assorbente, mi posso macchiare, si nota qualcosa. Linea seta ultra? Abbiamo scoperto da sole. Sottile, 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 sottile. Ma assorbe, assorbe, assorbe. Il filtrante seta permette al flusso di penetrare e ne ostacola il ritorno in superficie. Quando sei asciutto e pulito ti dimentichi di avere le mestrazioni. Allora fai qualcosa che magari prima non avresti fatto. Linea seta ultra. E vai!